Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Il cadavere di un uomo dentro un sacco è stato trovato in una stradina del molo di Milazzo, nel Messinese. A scoprirlo dei bagnanti, la vittima sarebbe stata assassinata. Incendio alla Ecomac di Augusta, alti livelli di inquinanti e di diossina sono gli esiti degli ultimi controlli sulla qualità dell'aria dopo il rogo. L'ASP raccomanda misure di cautela in alcune aree vicine all'incendio. Operazione contro il clan Santa Paolo Ercolano a Catania, 36 le persone arrestate. I boss gestivano dal carcere i traffici attraverso videochiamate. Tra le vanterie intercettate anche lo stendardo esibito in una candelora di Sant'Agata. Intimidazioni a colpi di Kalashnikov nei confronti di imprenditori e negozianti che non volevano adeguarsi alle imposizioni dei clan. 13 le persone fermate nell'Agrigentino e nel Nisseno. Ti buttiamo nel pozzo, imprenditore palermitano seguito, minacciato e sequestrato per convincerlo a pagare il pizzo, 4 gli arresti. La fortuna fa tappa a Porto Empedocle, un gratta e vinci regala 2 milioni di euro. Spiagge proibite per i disabili alla playa di Catania, passerelle disastrate ed ostacoli di ogni tipo per raggiungere il mare. Calciomercato, al Catania arriva Casasola. Si cerca di stringere per gli altri rinforzi, sempre più vicini all'acquisizione di Torre del Grifo. Bentrovati, è stato identificato l'uomo trovato morto dentro 2 sacchi di plastica a Milazzo, nel Messinese. Si tratta di Salvatore Italiano, 84 anni. La vittima sarebbe stata assassinata con 3 colpi di pistola. Indaga la procura di Barcellona, Pozzo di Gotto. Tonino De Mano. Identificato l'uomo assassinato con 3 colpi di pistola e trovato dentro 2 sacchi di plastica a Milazzo. Si tratta di Salvatore Italiano, 84 anni. L'anziano, che non avrebbe precedenti penali, abitava nel quartiere Fiumarella, non lontano dal luogo del ritrovamento. La macabra scoperta è stata fatta ieri pomeriggio in via Capuana grazie alla segnalazione di alcune persone dirette in spiaggia nella zona di Ponente, al confine con il comune di Barcellona. La polizia ha già acquisito i filmati delle telecamere di 2 villette per cercare elementi utili alle indagini. I PM della procura di Barcellona e il medico legale ipotizzano che l'uomo possa essere stato ucciso in mattinata. Resta da capire chi possa aver compiuto un'azione tanto crudele, spietata e premeditata, nascondendo il corpo dell'anziano, ormai privo di vita, all'interno di 2 grossi sacchi neri utilizzati per la spazzatura. Sarà compito della magistratura risalire a movente ed autore o autori dell'omicidio. Presenza di inquinanti e nel sito di campionamento di diossina oltre ai valori ordinari e compatibili con quelli di un grande incendio. Sono gli esiti degli ultimi controlli sulla qualità dell'aria dopo il rogo nel sito di stoccaggio della Ecomac ad Augusta, nel siracusano. L'ASP, in base a una prima rapida valutazione, ritiene superata la fase critica, ma raccomanda il mantenimento delle misure di cautela, in particolare nelle aree di Melilli, Villasmundo e nella porzione del territorio di Augusta più vicina alla zona interessata all'incidente. Anche di questo si è discusso al tavolo di coordinamento istituito dal Presidente della Regione Schifani per una prima valutazione degli effetti del rogo. A Catania operazione contro il clan Santa Paola Ercolano, 36 le persone arrestate. I boss gestivano dal carcere i traffici attraverso videochiamate. Tra le vanterie intercettate anche lo stendardo su una candelora di Sant'Agata. Orazio Longo. Una cosa che quando cammina s'annaca e che nessuno l'ha fatto prima. A parlare Giovanni Nizza, tra gli arrestati nell'operazione Naumachia condotta dai carabinieri su disposizione della procura di Catania. Quella cosa che s'annaca, come dice nell'intercettazione, è uno stendardo visibile in una candelora della festa di Sant'Agata del 2022 dove si legge il soprannome Banana, un vanto di cui andare orgogliosi. La festa di Sant'Agata, proprio per l'importanza che ha nel territorio di Catania, è stata anche un momento nel quale le organizzazioni hanno cercato di mostrarsi per raggiungere il popolo e mostrare la propria potenza. Sono 36 arrestati appartenenti al clan Santa Paolo Ercolano per i reati di associazione mafiosa finalizzata al traffico di sostanze stupefacenti, vero e proprio core business delle attività illecite, tale da garantire stipendi anche di 2.000 euro al mese agli affiliati, estorsione e detenzione di armi, un vero e proprio arsenale.
autentici arsenali composti da armi comuni, armi da guerra e persino degli ordigni che erano stati costruiti utilizzando delle flashbang. Il gruppo era attivo nei quartieri di San Giovanni Galermo, Librino e San Cristoforo. Tra gli arrestati anche una donna, la moglie di Giovanni Nizza, Maria Rosaria Nicolosi, che avrebbe avuto il ruolo di collegamento tra il marito e il clan quando quest'ultimo si trovava in carcere e gestiva gli affari tramite videochiamate. Veri e propri summit sfruttando la normativa Covid delle videochiamate autorizzate dal carcere e controllate solo all'inizio e alla fine per garantire la riservatezza del colloquio. Abbiamo avuto la possibilità di recuperare i telefoni e talora anche di comprendere chi li faceva entrare all'interno, spesso i familiari, talvolta qualche funzionario infedele. La polizia ha arrestato a Catania 5 persone condannate a pene residue comprese tra gli 8 e i 12 anni di reclusione per vari titoli di reato, associazione mafiosa, traffico di stupefacenti e detenzione abusiva di armi, con l'aggravante di aver commesso i fatti per agevolare il clan Cappello Bonaccorsi. Sono Emilia Occangemi, Giuseppe Spartano, Giuseppe Di Stefano, Giuseppe La Rocca e Giovanni Santoro. Blitz antimafia all'alba di ieri tra Agrigento e il Nisseno, 13 le persone fermate, nel mirino un presunto gruppo criminale legato a droga, estorsioni e intimidazioni. Davide Sarto. Un Kalashnikov, un giubbotto antiproiettile e oltre 40.000 euro in contanti è il bilancio dei sequestri eseguiti dai carabinieri durante un nuovo blitz antimafia tra Agrigento, Porto Empedocle, Villa Seta, Favara, Canicattì e San Cataldo nel Nisseno. All'alba i militari hanno notificato 13 fermi nell'ambito di un'inchiesta della DDA di Palermo che da mesi indaga su un presunto sodalizio criminale legato al traffico di droga, estorsioni e intimidazioni. Colpi d'arma da fuoco contro un panificio e un fruttivendolo tra Agrigento e Porto Empedocle sarebbero solo alcuni degli episodi contestati. I provvedimenti seguono altri 2 blitz scattati nei mesi scorsi. Secondo gli investigatori, a guidare l'organizzazione sarebbero gli empedoclini James Burgio e Salvatore Prestia, cognato del boss ergastolano Gerardino Messina, insieme a Pietro Capraro e Gaetano Licata. Per loro è ipotizzata l'aggravante di essere promotori e capi della situazione mafiosa. Alcuni degli indagati erano già detenuti. A Catania una telefonata anonima in piena notte ha segnalato alla Polizia di Stato un deposito di droga in una casa abbandonata al centro storico. Secondo quanto riferito agli agenti e alla sala operativa della questura, 2 uomini incappucciati avevano abbandonato qualcosa all'interno dell'edificio, forse droga. Sul luogo, tra l'immondizia, la polizia ha trovato 7 grossi panetti di cocaina di oltre 7 kg che sono stati sequestrati. Seguito, intercettato e infine sequestrato per convincerlo a cedere alle pressioni estorsive. In 4 hanno tenuto sotto scacco a lungo un imprenditore palermitano. Ora sono stati arrestati. Manlio Viola. Pestaggi, minacce, sequestro di persona, quasi vere e proprie torture per convincere un imprenditore a sganciare i soldi. Una nuova frontiera estremamente violenta delle estorsioni è stata scoperta dalla squadra mobile di Palermo, che ha eseguito un'ordinanza del giudice delle indagini preliminari nei confronti di 4 palermitani. 2 adesso si trovano in carcere, mentre gli altri 2 sono agli arresti domiciliari con l'applicazione del braccialetto elettronico. Sono tutti indagati a vario titolo in concorso fra loro di sequestro di persona a scopo di estorsione aggravata, atti persecutori ai danni di un solo imprenditore palermitano. Per ottenere soldi dalla vittima che avevano scelto e vedendo che le semplici richieste accompagnate dalle minacce velate non funzionavano, sono passati a minacce più pesanti. Dopo averlo sequestrato lo hanno portato in un casolare di campagna e lì minacciavano di buttarlo in un pozzo e lasciarlo morire all'interno della botola. La polizia ha ricostruito tutte le fasi della vicenda partendo dalle prime minacce. Sono stati documentati i reati commessi dagli indagati nei confronti dell'imprenditore, i cui movimenti venivano anche monitorati dagli stessi con l'installazione di un localizzatore nel suo ciclomotore, in modo da seguirlo anche a distanza e impedirgli di fuggire e sottrarsi ai pestaggi. La Corte d'Appello di Caltanissetta ha rideterminato la condanna per l'ex presidente della sezione misure di prevenzione del Tribunale di Palermo, Silvana Saguto, accusata di aver creato un cerchio magico per affidare in modo clientelare gli incarichi nelle amministrazioni giudiziarie dei beni sequestrati alla mafia. La Corte ha condannato Saguto a 7 anni e 11 mesi di reclusione, pena ridotta rispetto agli 8 anni e 10 mesi stabiliti nel primo processo d'appello, dopo che la Cassazione aveva annullato la sentenza ordinando un nuovo giudizio per la
prescrizione di alcuni reati e la necessità di rideterminare le pene. Ridotta anche la condanna per il marito Lorenzo Caramma, che passa a 6 anni e 1 mese a 2 giorni rispetto ai 7 anni e 2 mesi della precedente sentenza. Carcere a vita e isolamento diurno per 3 anni. La Corte di Assise di Agrigento ha condannato all'ergastolo Omar Edgar Medlov, 26 anni, per il duplice femminicidio di Maria Russo e della Zerniscu, 2 connazionali brutalmente uccise lo scorso 5 gennaio nel centro storico di Naro per delle avance rifiutate al culmine di un festino ad alto tasso alcolico. L'uomo torturò e poi diede fuoco ad una delle 2 donne. La seconda fu trovata con segni di colluttazione e ferite da armi da taglio. Andiamo a Palermo, sit-in di solidarietà davanti alla cioccolatteria che domenica scorsa è stata presa di mira dai malviventi. Tanto affetto attorno al titolare che è tornato al lavoro. Marco Gullà. Lorenzo, il titolare della cioccolatteria che qualche giorno fa è stata assaltata e presa di mira da alcuni balordi, è ancora scosso, arrabbiato. Ma è tornato a lavorare. Travolto dall'affetto di cittadini e amici, vuole lasciarsi alle spalle il grave episodio che ancora una volta ha acceso l'allarme sicurezza a Palermo. Ma questa escalation di violenza è figlia di un periodo di generazioni a cui non gli è stata fornita una vera alternativa. Ancora i quartieri molti quartieri di Palermo, che non sono tanto centro storico, ma in tutti i quartieri sono ancora un vivaio fertile per le discendenze dei malavitosi, dei mafiosi che ancora trovano terreno. Questa mattina una manifestazione d'affetto nei confronti dei titolari del locale. Il messaggio è più sicurezza e legalità per Palermo. Quel senso di frustrazione sicuramente in questo momento è attenuato e la paura un po' meno, perché comunque insomma quella resta. Ormai Palermo è una città in mano ai barbari, ne succedono in continuazione. Sì, non nascondo che un po' di paura ce l'ho. Ormai non abbiamo controllo da parte di nessuno, non c'è una macchina della polizia, la notte non si può camminare, ma com'è possibile? È peggiorata notevolmente, voglio dire, era quasi impossibile, però mi dispiace ma questa amministrazione ci è riuscita, controllo zero. E il sindaco Roberto Lagalla, che ieri ha incontrato i titolari della cioccolatteria, dice: è tutto sulle mie spalle, non auspico l'esercito di per sé, ma un maggiore controllo del territorio. Nei prossimi giorni in prefettura ci sarà un incontro tra il prefetto Mariani e le associazioni di categoria che nei giorni scorsi hanno lanciato appelli sul fronte sicurezza. Sono stati sentiti dalla polizia i familiari di Aurora Maniscalco, la giovane hostess morta a Vienna dopo che è caduta alla sua abitazione al 3° piano. Il padre e le zie hanno consegnato lo smartphone della 24enne, un elemento che potrebbe essere utile ai magistrati della procura che hanno avviato un'inchiesta per istigazione al suicidio. Nel registro degli indagati c'è il fidanzato Elio Bargione che era in casa con lei quando è precipitata. Le autorità austriache hanno chiuso invece il caso come suicidio, una tesi che però non convince la famiglia della vittima. Da mesi il personale del 118 di Gela lavora in condizioni ai limiti dell'umano, in locali fatiscenti all'ospedale Vittorio Emanuele, ma adesso un bene confiscato alla mafia potrebbe offrire una via d'uscita. Il sindaco promette tempi rapidi. Gerry Italia. Da fuori sembra solo un cantiere abbandonato, in realtà è l'accesso alla cosiddetta postazione Charlie del 118 di Gela. Un corridoio in discesa conduce a 2 stanze seminterrate, soffocate da polvere, detriti e finestre a filo del marciapiede. È da qui che parte una delle 2 ambulanze della città. Le condizioni sono disumane, caldo torrido, assenza di aria condizionata, perdite fognarie e liquami che risalgono dagli scarichi durante la notte. Ogni turno inoltre una lotta contro insetti, topi e blatte che entrano dai tombini. Ma le blatte uscivano da qua? Sì, no, anche da qui. Noi praticamente da qui, tutte da qua. E di giorno caccio passeggio dei topi praticamente. È questa da mesi la realtà quotidiana per medici e soccorritori, una sistemazione provvisoria, si diceva, che ormai dura da tempo. Nel frattempo il personale cerca di garantire soccorsi rapidi e salvare vite, lavorando in spazi che negano ogni dignità. Uno spiraglio si apre però nel quartiere Fondo Iozza, dove un edificio confiscato alla mafia potrebbe diventare la nuova sede del 118. Il sindaco Terenziano Di Stefano ha dichiarato di essere pronto a accelerare l'iter burocratico pur di garantire in tempi brevi una sistemazione dignitosa al personale del 118 e un servizio più efficiente ai cittadini.
Se il 118 è pronto per andare lì e per attivare la postazione, per me, ripeto, anche se l'atto avverrà in un secondo momento, mi assumerò la responsabilità di firmare un foglio per dare immediatamente l'ok ad occupare, diciamo, quei locali. Intanto resta l'amarezza per una vicenda che ha visto un presidio sanitario fondamentale operare per mesi in condizioni al limite del rispetto umano e sanitario, una ferita che oggi prova a rimarginarsi anche grazie al riutilizzo virtuoso di un bene sottratto all'illegalità. Adesso una breve pausa e poi parleremo di un gratta e vinci milionario. A tra poco. La fortuna fa tappa a Porto Empedocle, un gratta e vinci regala 2 milioni di euro. Davide Sardo. Porto Empedocle sotto i riflettori per una vincita milionaria. Un biglietto gratta e vinci della serie 50 per, acquistato al costo di 10 euro presso il bar tabacchi Eni Caffè in contrada Vincenzella, ha fruttato ben 2 milioni di euro a un fortunato giocatore. Faccio un bocca al lupo a Fortunato e spero che ha preso una persona che veramente se li merita e che fa buon uso. La notizia si è rapidamente diffusa in città, suscitando stupore e curiosità tra clienti abituali e residenti. Scusi, è lei il fortunato vincitore che viene a ringraziare i dipendenti? Ha vinto 2 milioni di euro? Magari, sarebbe veramente bello, no? Mi sto semplicemente fermando per un caffè. Però sicuramente sarebbe bello se avesse vinto qualcuno del mio paese, quindi di Porto Empedocle, e che magari possa aiutare qualche famiglia in difficoltà che in questo periodo ne hanno tanto di bisogno. L'identità del vincitore resta sconosciuta, ma il colpo di fortuna ha acceso nuovi entusiasmi tra gli affezionati del gioco. Ha appena comprato un gratta e vinci? Certo. Un premio che cambia la vita e che resterà a lungo nella memoria dell'intera comunità empedoclina. A Catania spiagge della Playa Off Limits per i disabili, sentiamo Tonino De Mano. Spiagge libere ma non per tutti. È un vero calvario l'accesso al mare, alla playa di Catania per i soggetti portatori di handicap, alle prese con barriere ed ostacoli di ogni tipo. Spiaggia libera numero 3 Stromboli, è qui che l'avvocato Francesco Sanfilippo si avventura per potersi godere qualche ora di relax. Bastano i primi metri per capire che non sarà certo una passeggiata, anzi, percorrere la tortuosa pedana in legno diventerà un'incredibile fatica per lui e per chi prova ad aiutarlo. Abbiamo noi regalato al comune, o meglio concesso in comodato d'uso gratuito per l'intera stagione balneare, 3 sedie per disabili. Sedie che attualmente, seppur fisicamente all'interno degli stabilimenti balneari, diventano di fatto inutili e inutilizzabili perché il disabile non può accedere. Dopo aver percorso una ventina di metri sotto il sole a picco è d'obbligo un passaggio al bar per una semplice bottiglietta d'acqua. Altre difficoltà. Non potendo accedere al bar ho preso l'acqua dalla porta di servizio del bar. Capitolo servizi igienici, manca persino il maniglione della porta. Deluso ed amareggiato, il nostro Francesco lascia la spiaggia, dove l'unico bagno è stato quello di sudore. Il comune è totalmente e certamente inadempiente perché ha un obbligo di vigilanza e controllo e anche di comminare sanzioni nell'ipotesi di gravi violazioni da parte del concessionario. Soprattutto i disabili hanno diritto al mare, quindi le alternative sono due, così come ho scritto a chiare lettere all'assessore Guzzardi: o si sistema, si rende a norma la passerella, oppure io farò in modo di attivare tutte le autorità, in primis la Capitaneria di Porto, per chiedere la chiusura dello stabilimento balneare. E non se la passano meglio i normodotati alle prese con una passerella disastrata. Adesso una breve pausa e poi il calcio. Ed eccoci al calciomercato, il Catania accelera per gli arrivi di calciatori, ma ci sono novità anche per quanto riguarda Torre del Grifo. Sentiamo Francesco Triolo. A pochi giorni dall'inizio del ritiro il Catania accelera per le sue operazioni di mercato. A Fontanarossa è già atterrato il difensore argentino Thiago Casasola, 25 anni, soffiato in extremis alla Salernitana, manca la firma ma dovrebbe arrivare domani insieme alla sua ufficialità.
Ufficialità attesa anche per Simone Pieraccini, 21 anni, difensore che può giocare nella difesa a 3 che Toscano conosce bene per averla avuta a Cesena. Da decidere la formula con il Catania che vorrebbe inserire nel prestito la possibilità di riscatto. Trattative in corso anche per il terzino sinistro Daniele Donnarumma, 33enne, anche lui tesserato con la società romagnola. Il Catania avrebbe chiuso l'accordo anche per Alex Rolfini, attaccante, classe 96, nell'ultima stagione in forza al Vicenza e attualmente svincolato. Nell'ultimo campionato con i Veneti ha collezionato 21 presenze ed 8 gol. In uscita si cerca una sistemazione per Peralta, Teio e Costantino. Montalto va verso la risoluzione, mentre Sturaro dovrebbe entrare nei ruoli tecnici giovanili. Ma ci sono novità anche in chiave centro sportivo. Il Catania ha confermato la sua offerta per l'acquisizione dal Tribunale fallimentare di Torre del Grifo e ha versato, su richiesta della curatela, una caparra del 15% del valore. Così l'iter può andare avanti e il club rossazzurro attende di verificare se ci dovessero essere altre offerte. In questo caso si aprirebbe l'asta al rialzo. È tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, prossima edizione alle 14. A tutti una buona giornata.